Buongiorno. Buongiorno. Bionde. Ciao. Oh, comunque oggi c'è un po' di vento, si muovono molto spesso le brandine. Molto spesso. Strano che si stia muovendo la brandina. Però sei una ragazza carina. Grazie anche te. Io una ragazza un ragazzo carino. Sì. Se tu rispondi sì, mi devi dare un bacio. Hai capito? Sì. Cap, buongiorno. Buongiorno. Che succede? Oggi mi porti in spiaggia a rimorchiare. So che l'altra volta lì la tua crush. No. Io non faccio proprio niente. Te lo dico io. Tu adesso mi porti nella spiaggia dove hai incontrato la tua crush, e mi aiuti a rimorchiare una ragazza. Però te, io non faccio niente. Lo rimorchio io, Va bene. Allora ci sto. Ci sta. Ecco, certo ti faccio vedere come rimorchia un vero uomo. Vabbè, sono hai capito? proprio curioso. Andiamo capitano, le spiego io. Allora, ecco, andiamo. Cioè, abbiamo proprio così direttamente andiamo. Ma sì, vero. Vabbè, con cosa? Con questo catorcio qua dobbiamo. Adesso lo cambieremo. Va bene, ho capito. Ehi la gente, io sono Crazy, ma per gli amici sono anche Salvatore. Oggi vi porterò in spiaggia con me e diciamo che proveremo a provarci con qualche ragazza, anche se l'italiano che ho usato non è molto italiano. Proveremo a provarci con una. Vabbè, vi dico la verità, proverò a rimorchiare una ragazza e vediamo cosa succederà. Ovviamente sotto l'aiuto di Cap, perché Cap ha già rimorchiato, cioè non lo so. Sì, vabbè, insomma, la sua crush, c'è in questa spiaggia. Proveremo a riuscire, proveremo a baciare una ragazza. Sarà fattibile? Non sarà fattibile? Lo scopriremo presto. Detto questo, andiamo e vado a prendere il casco, così partiamo in moto. Ci sono 40 minuti di strada, quindi ci vediamo dopo. Eccoci qua arrivati al mare. Siamo al mare. Il problema è trovare una ragazza a questo punto. Ok, sai una cosa? Io forse ho visto qualcuno. Allora, ascolta, io già so chi mi stai proponendo. Praticamente vi spiego, la sua crush. No, Giorgia, c'ha un'amica. C'ha un'amica che è veramente carina. È veramente carina, dobbiamo mettere carina. E Cap mi vuole farci provare, cioè vuole farci. Ma se sei te che ho detto prima. Ecco, già mi sto impappinando perché già ho l'ansia. Adesso vado. Ascolta, Cap vuole che io ci provo con l'amica della sua crush. Certo, è il minimo. Ma che minimo? Ma devi far vedere chi sei. Allora, ok, loro sicuro sono nel loro posto a riva. Cioè che Sì, si mettono sempre là. Sempre a riva. Sempre a riva. Che ne dici? Io non le vedo ancora. Ok, ora ci alziamo, andiamo a riva e vediamo che succede, ok? Vai. Sei pronta? Sei pronta? Sì, infatti, sei pronta? No. Sei pronto? Sì. Oh, andiamo, Let's go. Cap, mi devi aiutare a rimorchiare, mi raccomando. Vai tranquillo. Tutto Madonna. Tutto posto. E se mi friendzona? Vabbè, almeno ci avremmo provato, Agente 007 Cap. Sono sicuro di averle viste. Anche io. Sono certo. Siamo nascosti sopra le brandine. Aspetta, zitto. Oh, non te ne fare accorgere che sennò facciamo una figura. Sì. Sono lì. Allora, praticamente c'è la sua crush. Zitto. Allora, Con la mia crush, che cosa fa? Vado lì allora, di fare un giro. dobbiamo avere un piano. Ok, come da bravi 007. prima cosa ti devo allontanare la mia crush. Abbassati. Parla piano. Allora, ti devo allontanare la mia crush. Ok, sì, perché non è giusto che ci sia l'amica, perché sennò non ce la facciamo. Esatto, Ok, non va bene. ok. Il mio obiettiamo alla fine è chiedergli un bacio o schiaffo. Oh mio Dio. Ora, per forza. Ok. Gli farò la tattica. Come farai il gioco? Tipo, se indovini qualcosa, no, bacio. Anzi no, se dici sì, mi dai un bacio. Ok, quindi quella che ho usato io. Esatto, quella che hai usato tu. Sì, va bene, la copio. Piano. Ok. Quindi. Cosa? Sì. Quindi vai tu. Vado io, andiamo insieme. Ok, e comunque ti dicevo, userò la stessa tattica perché comunque ho visto che ha funzionato l'altra volta. Comunque non far vedere tanto bene la GoPro perché altrimenti potrebbe accorgersi. Vabbè, la metto in mano, vediamo che succede. Vabbè, sì, tranquillo, ok, non credo che allora problemi. andiamo piano. Piano. Giusto, andiamo piano. Quindi il piano è questo qui. Io che cosa vado a dire alla mia crush? Tipo tu la distrai. Ok. Tipo la distrai. Ti chiedo di fare un giro? Non lo so, cosa vuoi fare tu? La vuoi allontanare? La allontaniamo? Non lo so. Oppure ci parlo io se vuoi. Sì, allontani la sedia magari, ci allontaniamo e ci distacchiamo. Va bene. Buona fortuna, amico mio. Andiamo. Che vinca il migliore. Buona fortuna. Andiamo, piano, zitto. Di qua. Andiamo, piano. Oh, eccole. Piano, metto la GoPro in mano. Buongiorno. Buongiorno. Bionde. Ciao.
Come va? Giorgia, ciao. Sì, come va? Tutto bene? Sì. Ciao. Asia, giusto? Asia. Allora, come sta lei è facendo? Giorgia. Ah, sì, Giorgia. Vabbè, ce l'abbiamo vista. Giorgia ormai mi conosce. Però comunque Asia, Asia, sei da tanto qua? Cioè, comunque ci siamo visti qualche volta così, di sfuggita, non è che. Tutto bene? Oh, comunque oggi c'è un po' di vento, si muovono molto spesso le brandine. Molto spesso. Strano che si stia muovendo la brandina. Strano. C'è il vento, si sta muovendo la brandina. Comunque Asia, cioè ti dispiace se comunque per il mio daily vlog riprendo? No, poi. Ecco, perché so che hai notato la telecamera. Sì. Perciò, cioè, tutto bene? Sì. Ti stai divertendo qua in questa vacanza bellissima? Molto. Ma tu abiti qua, sei di qua? Sì. Anche io sono di qua. Cioè, non è vero, cioè, no. In realtà faccio sempre avanti e indietro di qua. Però, vabbè, scusate, ma di che state parlando voi intanto? Niente. Ah, ok, no, scusate. Comunque non ti preoccupare perché comunque, cioè, non è che metterò tutto questo. È il mio daily vlog, purtroppo sto facendo tipo la challenge 24 ore. Dunque, che dici? Ti va di fare una passeggiata? Va bene. Andiamo a fare una passeggiata. Cappio, vado a fare una passeggiata! A dopo! Ciao! Perciò, ti chiami Asia? Vabbè, Sì. l'avevamo capito che ti chiami Asia. Sei di qua? Sì, di Rimini. Di Rimini? Sì. Ci abiti? Cioè, effettivamente se sei di qua sei anche di Rimini. No, comunque ti volevo dire una cosa molto... Bella. Ecco, molto bella, sì. Cioè, io sono molto diretto, no? Non so se poi funziona, non funziona, va, non va. Però sei una ragazza carina. Grazie anche tu. Cioè. Io un ragazzo carino. Sì, lo so. Carino? Andiamo di qua che vedo un po' meno gente ed è più bello. Ah, quindi mi trovi carino? Da 1 a 10 quanto sono carino? No, Vabbè, bene o male di bellezza, ecco, di fisico, cioè no, fisico. Tipo 7. 7? 8 già è un buon voto. 8 allora. 8 è un buon voto. Ho capito, e invece nulla. Ho detto, ma sì, perché non presentarci? Tanto tentare non nuoce, no? Già. E allora mi sono chiesto, conosciamola. Questa sera hai da fare? No. No, zero? Non lo so. Guarda caso c'ho un posto in moto. Se ti va possiamo andare a prendere un gelato. Cioè proprio dai, è sabato oggi. Tra 2 orette se ce la fai a vestirti. Perché so che voi donne avete sempre un po'. Un po'? Ma sei timida? Sì. Un po'? Poco timida? Sì. Cioè sei sicuro ti trovi a tuo agio, tutto ok? Sì. Ah, va bene. Ho capito. Posso farti un po' di domande così per... Sì. Ti dispiace? No. Sei sicuro? Perché se ti dispiace non te ne No, faccio. non mi dispiace. Ok, allora, Ok. intanto ti chiedo, sei fidanzata? No. È il mio giorno fortunato. È il mio giorno fortunato. Ok. Poi che genere di musica ascolti? Lo ascolto tipo trap americano. Ah, bellissimo, Travis Scotti. Sì. Travis Scotti lo amo. Vabbè, io lo chiamo Travis. Ecco, mi piace. E poi invece quanti anni hai? Sono molto curioso. 15. Ah, allora è perfetto. Cioè, io ho 17 anni, quasi 18. Per me si può fare. Cioè, si può fare in amicizia. Sì. All'inizio in amicizia. Poi vediamo come evolve la situazione. Cioè, non è che dobbiamo subito vedere. Ecco. Vabbè, andiamo da Cap che comunque si sta facendo una certa ora. Ah, eccoli dove stanno. Eccomi qua, finalmente. Oh, allora, eccoci qua. Ma nulla, l'ho conosciuto un po'. In amicizia all'inizio, All'inizio, mi è piaciuta quella all'inizio. All'inizio, cioè, si inizia in amicizia, no? Sì. Allora, siccome siamo arrivati a un punto dove c'è un po' di vento, effettivamente, direi che possiamo fare un bel gioco. Io direi che possiamo fare un bel gioco in cabina, dove non c'è vento. Dici? Sì. Ne sei sicuro? Sicurissimo. Allora andiamo in cabina? Vai. Andiamo in cabina. Aspetta, io ho paura di questa malvagina quando dice che gioco vuoi fare? Niente. C'hai ragione. Ok, eccoci qua in cabina. Allora, il gioco è molto semplice ed è un po' effettivamente, cioè, vergognante. Si può dire vergognante? Vergognoso. Capitano, aiutaci. Io ne sono Vergognante. Accademia della Crusca. Scusate, ma c'è un po' d'ansia. Allora, è molto semplice. Il gioco si chiama il famosissimo bacio o schiaffo. Ok. Quindi è molto semplice. Aspetta, ti stai vergognando per caso? No. Ok, allora, intanto è molto semplice. Io ti faccio una domanda. È già partiamo male. È già partiamo male. Se tu rispondi sì, mi devi dare un bacio. Se tu rispondi no, mi devi dare uno schiaffo. Ovviamente puoi scegliere tu il tipo di bacio. Cioè,
Preferisci stampo, limone, Stampo. Limone. stampo, limone. Sta valutando le opzioni. Sta portando le opzioni, poi c'è limone, stampo, Sì. e anche limone. Ho capito. Ho capito. Hai capito? Sì. Ho vinto! Signori, ce l'ho fatta! Purtroppo ho sbagliato. detto sì. Capitano, Ha detto giuria. sì. Confermo, giuria. Ha fatto? Ha detto sì. Ha detto sì. Era molto semplice. Ha detto sì. Era molto semplice. Hai capito? Sì. Possiamo. È valido? Valido. La VAR cosa Vai. dice? Capitano? Pronti? Attenzione. Devi scegliere il tipo di bacio. Devi scegliere il tipo di bacio. Stampo. Stampo. Ha detto limone. Ha sentito tutti limone? Abbiamo sentito tutti Limone, vai. No, io Confermo anche la rispetto giuria. perché per la prima volta non è che possiamo subito andare. Quindi un bacio a stampo. Oh! È successo, è successo. Sì. Non vi scusate? Data di matrimonio confermata per? Confermato per il 28 agosto del No, 2000 direi 29 febbraio. 30 febbraio. Come mi piace. Ma Giorgio, te l'hai visto questo bacio? Non bene, quindi Non bene. Aspetta, no, di nuovo. Da Giorgia. Dai, no, di nuovo. L'abbiamo Ma questa, guarda. infame. Giorgia, sei L'abbiamo infame. dato. La gente conferma. Io non l'ho visto. Come? No. Non l'ho visto. Fino a 2 minuti Ma fa. raga, non l'ho visto. Fino a 10 secondi fa. A me è sembrato. non so, Aspetta, qualcosa. no. Questa faccia vi sembra la faccia di uno innocente? Sì, molto. Giorgia, dillo che l'hai leva visto. Ma quella quanto mano. vicino con quella GoPro? L'hai visto, dai, capo, l'hai visto. Non l'ho visto. No, ma io, Giuro. siccome sono uomo, io ne posso ridare un altro. Cioè, non è che voglio, Attenzione. Anche lei comunque sia. Immagino, vero? Sì. Si può quindi- vedere dalla mia faccia. Ragazzi, è innamorata. Cioè, ma perché si deve Persa, innamorare persa, al persa. primo giorno? Persa. Cioè, innamorarsi al primo giorno. Raga, veramente incredibile. Spiegami le tue doti. Vabbè, in sostanza abbiamo finito? No. Come no? Bacio. Un altro. Bacio. Ancora. Muoviti. Stampo. 3, Stampo? 2, Stampo. 1. Via. Oh, questo Va qui l'abbiamo bene. visto? Ah, hai visto? Io non l'ho visto bene. Ecco, Fabio, però- vogliamo replay. Hai già Di visto? nuovo? No, hai visto. Vogliamo adesso, replay. C'è anche il video. Replay. Ma che? replay. Allora è un vizio, capo. Ma allora- non stavo registrando. Stai scherzando? Abbiamo notato. Non stavo registrando. Stai C'è scherzando? scritto qui. No. Capo, non stavi registrando. Io ti ammazzo! Dai, ma stai registrando o no? No. Sì. No. Dai, capo. Ah, è vero, non c'è scritto. Vai, un altro. Dai. 3, 2, 1. Si è visto? Oh. Di nuovo, no, basta! Questo video cringe termina qua. Diciamo che è andata a buon fine. Ci dai il tuo Instagram? AZZ. Allora, tutti su Instagram. Detto questo, io e Cap ce ne andiamo. Grazie mille per averci offerto. Dobbiamo andare Sì, ok, via. ho Dobbiamo capito, andare ho capito. via. Fammi uscire. Dobbiamo andare via. Grazie mille, ragazzi. Ci vediamo la prossima volta. Com'è andato, capitano? Tutto bene, tutto Tutto bene? Diciamo che Mamma l'abbiamo mia. rimorchiata. L'abbiamo rimorchiata. Ce l'abbiamo fatta. fatta, Crazy, ce l'ho fatta, raga. Ce l'ho fatta. Ce l'ho fatta. Oh. Scusate. È bella.